Il tasso complessivo di aggressività, questo lo vediamo tutti i giorni, è molto, molto alto, molto elevato e non possiamo scaricare questo solo su una categoria, sui giovani, sugli anziani, su chiunque sia. Dobbiamo prenderci tutti in carico l'idea che dobbiamo prenderci tempo, energie e cura buona gli uni per gli altri. Il fenomeno delle baby gang continua a occupare il dibattito pubblico, soprattutto per l'aumento di episodi di violenza tra giovanissimi che finiscono spesso al centro della cronaca. Il tema è emerso anche durante un incontro tra la diocesi di Treviso e i sindaci del territorio, dove l'attenzione si è concentrata sulle cause profonde di un disagio diffuso. L'analisi di Monsignor Tomasi ha evidenziato come l'aggressività non riguardi una sola fascia d'età, ma sia il riflesso di una società sempre più frenetica, caratterizzata da ritmi accelerati, aspettative elevate e scarsa capacità di lasciare spazio alle relazioni e al tempo libero. Anche qui la soluzione forse è complessa, ma il buon esempio, essere persone che hanno tempo anche per le loro esigenze, per le loro necessità, persone che sanno ascoltare, che danno uno sguardo di fiducia. Ecco, forse lo sguardo di fiducia sulle situazioni e sulle persone è la cosa più importante che possiamo darci gli uni gli altri. In questo contesto agli amministratori locali viene riconosciuto un ruolo centrale nel promuovere modelli positivi, rafforzare il tessuto sociale e favorire relazioni più equilibrate nella vita quotidiana. Il richiamo finale è alla necessità di rallentare, ridurre lo spreco di energie umane e ricostruire legami di comunità come base per una convivenza più serena e partecipata. Quali messaggi di pace e solidarietà vorrebbe lanciare ai cittadini per questo Natale? Vorrei che potessimo insieme capire cosa ci interessa davvero, che cosa ci costituisce come persone umane, qual è il senso profondo della nostra vita. Anche in questo abbiamo bisogno di rallentare, forse cercare qualche cosa un po' meno di effimero, di superficiale e di prenderci davvero il tempo di guardare negli occhi le persone che amiamo e chiederci cosa potremmo fare per renderle felici.